Ah Rocco, bravo, che delusione! Ho male alla schiena, ho male alla schiena! C'è una cosa qualcosa che si pone! Adesso si fa quello fake! Ho litigato con mia moglie Sono un figlio dinasforzato e io lo sento Vedete che è tutto vero? Io non capisco le critiche del mio taglio Cioè ok posso capire che non vi piace Posso capire ogni tanto parlarne Però Adesso ve la modifica bello